sempre nel weekend al nord ci sarà maltempo anche questa volta, quindi ragazzi domani allerta meteo che è stata diramata dalla protezione civile, quindi mi raccomando per domani al nord, specialmente nelle regioni vi dico io, del Friuli Venezia Giulia, della Lombardia e del Veneto. Queste diciamo sono le regioni più a rischio di forti temporali, quindi ci saranno fenomeni sicuramente molto violenti, ci sono allerte regionali, la criticità è gialla, quindi massima attenzione per la giornata di domani, quindi ci saranno rovesci. Ciao Angelo, sì. Ci saranno rovesci di forte intensità, frequente attività elettrica, grandinate e forte raffiche di vento, quindi domani perlomeno a nord ci sarà un po' di fresco, anche se fate attenzione perché come sempre l'aria calda con l'aria fredda non è mai buono, quindi si scatena qualche nubifragio per lo minimo. Quindi massima attenzione in questi, diciamo, in queste regioni. Se volete consultate diciamo il sito diciamo della protezione civile, che potete vedere diciamo più o meno dove ci sarà. Quindi ripeto, il Veneto, il Trentino e Friuli Venezia Giulia, queste qui sono le diciamo regioni più forti, diciamo più critiche. Poi si potrà avere anche in Lombardia, in Piemonte, però di meno. Qua invece ci sarà proprio un'allerta meteo con criticità gialla, quindi massima attenzione. Anche perché incomincerà durante le ore pomeridiane, quindi in sera, domani sera più o meno. Come sempre vi auguro una buona serata ragazzi, massima attenzione sempre, se potete fare a meno, se vedete che il tempo incomincia a peggiorare lasciate stare e chiamate la pizza a casa, fate prima invece di andare a mangiare fuori, perché anche se qui incomincia a piovere succede il casino, quindi lasciate perdere. Quindi ragazzi, criticità e allerta sono consultabili sul sito della protezione civile, quindi chi è interessato può anche andare a vedere lì. Vi auguro una buona serata ragazzi e sempre massima attenzione, mi raccomando. Ciao a tutti e buona serata. Già sono le 7 infatti, quindi ciao a tutti. Ciao Angelo.